Ciao! Cosa vai? Cosa ti fai? Cosa ti fai? Cosa ti fai di stile? Esatto! Non c'erano proprio tante stavolta! E adesso cosa ti fai? Mi spedisco in cero! Guarda! Criate il ragazzo! Ci vediamo in buro! E ci domicciamoci! E si chiude! Giusto! Oggi ci si accende la riccia! Pbarco, il cielo più bello ne quedassessi! A presto! Ciao! Cosa ti fai? Cosa ti pare che faccia? Se la scusi mi spiami! Esatto! Ecco! Erano proprio tante stavolta! E adesso cosa ce le fai? Mi spedisco in cero! Guarda! Abbiamo il razzo, ci mettiamo l'imbuto e ci rovesciamo dentro le stiglie. E se c'erano di giusta, poi si accende la piccola. Bravo! Il cielo è più bello quando è pieno di stegli. Ciao! Cosa fai? Cosa ti fai e ti faccio? Ecco, cogli le stiglie. E' so. E' so. E' proprio tante questa volta. E adesso che cosa te ne fai? Le rispettisco in cielo. Guarda. Ci avrei un razzo, ci mettiamo l'imbuto e ci rovesciamo dentro le stiglie. E si chiude, giusto? Si accende la piccola. Bravo! Il cielo è più bello quando è pieno di stelle. Buon giù. Ciao! Cosa fai? Cosa ti pare? E' so. E' so. Cosa ti pare? E' so. Cosa ti pare? Non ti pare? Sa. E' so. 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 ...e si chiama di chiosca! ...e si accende la piccia! Bravo! Il cielo più bello è pieno di stelle! Ciao! Cosa farei? Cosa ti farei che fuggere? Raspogli le stelle! Esatto! Bene, non vediamo proprio quante stavate! E adesso cosa ti farei? Spedisco il cielo! Guarda! Se apre il pazzo, ci mettiamo in tutto e ci dobbiamo! E si chiude, giusto? Sì, si accende la piccia! Sì, si accende la piccia! Bravo! Il cielo più bello è pieno di stelle! Ciao! Cosa farei? È un po' di spedio! Cosa di spedio? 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 Sì, la tranne è lungo. Bravo! Il cielo più bello è pieno di spedio! Ciao! Ciao! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.